E non c'è niente che non va, non c'è niente da cambiare. Col cuore che basta è più forte, la vita che va e non va, al diavolo non si vende, si regala. Con l'anima che si pente, metà e metà, con l'anima con il sole, con la rabbia nel cuore, con l'odio e l'amore, in quattro parole, io sono ancora qua. Eh già, eh già, io sono ancora qua. Grazie a tutti.